3, 2, 1, andiamo, destra 4 gira 70 sinistra 3, in destra 3 meno 70 sinistra 5 lunga, al rosso, chiude 4 chiude 4 in destra 6 50 destra 5 più per sinistra destra 1 per tornante sinistro 60 accenno destro lungo per rosso destra 4 più chiude 3 4 più chiude 3 è ancora un po' umido forse per sinistra 4 50 accenno destro in sinistra 5 chiamami il dosso 70 destra 6 per sinistra 4 più 4 più in destra 4 più 80 sinistra 5 più eccola la vedi in fondo si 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 per destra 5 in destra 5 più per sinistra 5 50 destra 6 meno per sinistra 5 si è umido qua 50 destra 4 due tempi anticipa un po' 70 70 sinistra 4 60 accenno destro 50 50 50 destra 5 meno per destra 4 in sinistra 3 per destra 6 meno in destra 5 in sinistra 5 meno in destra 4 più e 50 sinistra 6 in destra 4 50 sinistra 5 70 sinistra 4 in destra 2 oh no bravo per sinistra 5 lunga due tempi 80 chicane entra a destra in destra 5 in sinistra 5 lunga sinistra 5 lunga in destra 5 meno due tempi 80 sinistra 4 più eccola 30 destra 6 meno in sinistra 4 più due tempi in destra 4 in sinistra 4 80 al rosso al rosso sinistra 5 meno eccolo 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 sinistra 4 destra 4 meno eccolo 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 destra 4 meno va vai 30 accenno destro per sinistra destra 4 è a posto a posto scusa 60 sinistra 5 al rosso e chiude 4 in destra 5 in destra 5 al rosso chiude 4 per sinistra 3 per sinistra 3 in destra 4 due tempi in sinistra 2 in sinistra 2 due tempi per destra 4 per destra 4 e 60 e 60 attenzione alla roccia tornante sinistro buona buona 100 dopo rosso sinistra 5 più 30 sinistra 5 80 destra 6 e 100 destra 6 in sinistra 4 sporca 4 sporca occhio qua in destra 6 70 destra 6 e 50 sinistra 5 per destra 6 60 destra 5 più 5 più buono buono bravo bravo